Il festival è stata un'occasione di incontro come tutti i festival, però in questo caso va sottolineato come questo incontro lo ha promosso un ecomuseo, quindi una struttura che lavora sul territorio e che ora è arrivato a un punto di maturità importante per cui ritiene di poter cominciare a navigare anche questo tipo di conoscenza del territorio, che è quella che passa attraverso l'antropologia visuale, che è un modo per capire meglio che cosa ci sta intorno, perché è comunque un percorso di ricerca. Allora ci sono stati nel festival gli incontri tra l'antropologia visuale italiana, l'antropologia visuale slovena, l'Ecomuseo delle Acque di Gemona e le potenzialità che questo incontro ha sicuramente generato per l'Ecomuseo. L'incontro con gli sloveni, con i colleghi sloveni, è importante sempre incontrarsi e parlarsi. Personalmente di questo mondo sapevo ben poco e invece ho incontrato una professionalità e una sensibilità notevole da parte dei colleghi. Sono molto contenta di questo, perché credo che per noi è fondamentale avere stimoli dagli altri, altrimenti continuiamo semplicemente a discutere, diciamo, al nostro interno. Quindi questa mi sembra sia stato un risultato splendido che si deve all'Ecomuseo, e l'altra cosa, come dicevo, è la possibilità che in questo territorio si cominci a lavorare sul fronte dell'antropologia visuale, sicuramente con la certezza di avere poi dei risultati importanti per l'Ecomuseo, per la popolazione del Gemonese, per la conoscenza del territorio. Grazie di tutto, è stata un'ottima occasione e anche piacevole.